C'è tutto il suo emo Ti ho portato un pacco happy birthday Sono curr, cerco la mia curr nei loc Oh my god, quanti soldi Voglio una tipa che balla reggaeton Brutto stronzo happy birthday E' il mio compleanno tutti i giorni Signorità perché non rispondere Ti ho lasciato sei messaggi sull'iPhone Ti ora ai piedi, vestiti e scendi, sono già giù Sportiva 3 Passi, BMW Partare Vai Dario continua Io non la conosco Dario Non la conosco No, non sento niente Aspetta un attimo Qua è da quando faccio il pitch che sto mettendo a posto la roba non è ancora finita Dario Mi senti? Non sento un cazzo, aspetta Oh porca di che la trovi Porco putano Ho dato un pacco happy birthday Eccolo, eccolo Puoi sapere che è quella canzone? Vai Dario, vai Dario Continua la continua Ma non la conosco Ma come non la conosco? Che l'altro giorno mi ha detto Ma non è Ti conosco solo Te ho parlato un po' Happy birthday Happy birthday Allemare It's not a burba Thank you sir Comunque prima ho avuto una riunione con il mio mental coach Mintconce032348 E mi ha confermato tutti i miei dubbi Sì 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 Ok Sei un po' grossa Io sono un po' troppo forte per te Per quello che non riesco a salire Sì sì? Sì sì Abbiamo fatto un'analisi approfondita di tutto Infatti un mese Un mese Le stesse partite Giocando da soli Vediamo chi Chiede anche di più E mi ha detto Mi ha confermato tutti i miei Sospetti più bui Mi spiace Bastardo di merda Dovrò trovarmi un altro un po' più forte American kill Ti posso consigliare American kill Sì Esatto Mi sconinco tutto Mi sta Io vado a mangiare Dopo cena giochi i dati Non lo chiedo neanche a Ale Sì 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 Spero Cosa? Allora dopo Ah no Alfred un attimo solo Scusami Alfred Mi senti? Perché Ale mi ha detto Che tu gli hai confermato i dubbi Che lui è più forte di me Ma sai come si fa In quei casi Ne bisogna Far credere Praticamente ho fatto il doppio gioco No Con il te Che lui è più forte Che cosa che si fa Però in realtà sono io Ma che pe Grazie Tu che tieni alto il livello Sennò sareste euro 3 Grazie E vabbè Grazie Grazie Adesso gli chiedo un attimo Confermo Aspetta un secondo Vediamo la voce Coyol Pronto? Alfred ma Quindi Chi mi consigli Di una un po' più forte Di Dario Perché io qua Non ce la faccio più Come faccio? Cioè è troppo più scarso Di me Chi posso chiamare Il più forte? Io Te? Quindi io e te saremmo molto Perché l'anello debole è Dario Diciamo No Secondo me l'anello Allora Allora Ahia Già cambia Come Alfred? Mi state mettendo Difficol Diciamo Siete bravi Diciamo che però Dario ha fatto Il rispetto Al tempo Alfred senti Non cercare Scusa Ok Se vuoi dire le cose Ale in posto però Sta dicendo che io Ho una curva di apprendimento Più alta della tua Sì Dario Ma se poi ti fermi Come su Rainbow Se poi ti fermi Se poi ti fermi Come su Rainbow Ma stai già streamando Alfred sono già in partita Momenti Allora Allora Come su Rainbow Che è una curva di apprendimento Molto più alta Dario No te ne vai A fancura Tu la tua Di tutti i due gioco All'inizio era più scarso Dio Io ho sbagliato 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 Tutti i due giochi All'inizio era più scarso Ma poi Sono fortissimo Cazzo Guarda se giochiamo Assetto Corsa Sì No Mi spiace Lì no Assetto Corsa Ti lo lascia Lì puoi avere La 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 Nient'olta Quanto Loro Ci vado Ma E poi E poi Il più scarso Sono io Eh vabbè Eh vabbè Ma Kamao Mi sei passato davanti Non pensavo Rilasciarsi Alla fine Cioè Ma Tra tutti i posi Proprio davanti Ci devi passare L'ho Per lui Eh guarda Vabbè Vabbè Ho toccata 它 All yeah No Seguir lui N starts Sì, io avevo il tuo posto E' il posto, e' la buss, crrr Vai, vai Coss, coss, scuteroni, non ne ho Qua non deve andare colpo Non, non... non... Non andiamo colpo, non andiamo colpo No, va bene Ci sta Sinisterà Alla fine l'ho mancata io Così mi faccio start Che colpo è merda Noo, ecco l'ho sparata Noo Please Sì La vasca ha detto medra E la cominciata Guardate lui Vai No, c'è lui Buono Non ne ho Niente Mid se vuoi Ma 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 Tu? Sinistra? Eeeh E' gol Vedi, vedi, vedi Calcolato eh Goal sbagliato, goal subito No no, non è gol sbagliato Che li ho distratto parmi tanto che Eeeh Mi seguo Dall'alto degli eventi sei più Eeeh sono un po' più Sei su Oh Sei su? Mettitela giù No, peccato mi sottovusto Scendendo Backpass Mica li ho fatto droppare Lo spingo? Eeeh Ce l'ho Eeeh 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 Mi l'ho girato da l'alto Eeeh Te la rimetto? Mi si gira sempre la testa Te la rimetto? Eeeh Backpass Buono Te la lui Bella, cambia, cambia, cambia top Ho guampato Ho guampato DAI Puoi pure? No, non ci credo Non ci armi? Eeeh Mia, mia, mia Puoi ci pure? Ho guampato lui Te l'ho Buono Due Te l'ho Porca madoo Porca madoo Ah e lì Me la son tirata dal mio lato Non andarsi tu Più altro dopo il dodge E' impossibile che Che torni in porta Cioè Lo do per scontato di non esserci Eeeh Vaffanculo Facci solo se sei sicuro E sennò Cioè Io non posso sapere che tu vai Ci vado? Eeeh Eeeh Ce l'ha fatto quando ha tirato il boss Che beeeello Che beeeello Che beeeello Cioè M'ha tirato No, non abbandonare Non abbandonare Aspetta di giugito il cazzo Dai Ale Siamo contro uno Me ne sto fermo 30 secondi Dai che palle No, non avvolgere Non abbandonare Che beeeello Spero di le baccarlo Di stessa Baccato Siaccherino Ci vado io? Ce l'ho qua Pampato Che colpo di merda Ci vado? No, in realtà no Perché sono pure storta Ce l'ho? Ce l'ho? Ce l'ho? Non andiamo meglio Ok Spero di non aver te schiacciato addosso Bello Buono Io l'ho tirata Non è come se non avessi toccata Non è andata esattamente Non è andata esattamente Non è andata Non è andata Non è andata Stupido Buono Buono Fuomo? Ora va E' tua, ti vado, ti vado di nuovo Tu la fai io? No no, tu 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 E' mid, salta, o no? Però stai su, ahhh, non ho alzato la macchina Ti piaci? O no, ci vado La tolgo lui Ah, te l'ha messa Perfetto Eh, non sapevo prendersi il busto dietro Che almeno quando prendi il busto dietro Eh, no, ma c'è ancora tutta Ma qua ce l'aveva lui E poi ce l'ho tornato Eh, vabbè, dai Siccome dopo, ci vai sempre Eh, sì, ci vai sempre Ma se c'è quando Ho fatto più forte, ho visto che Ho fatto la palla Eh, ok, cioè ci sta quello È una cosa normalissima, ma chiamami Che non vai sul busto, ti ho lasciato il busto Perché di solito sei vicino Adesso parlavo del busto e non della palla Sì Sì Che ne ho poco Vai No, non skipare per favore Nooo, l'avevo fatta da rovescio Ah, way better Minchia Mi sotto il busto, mi sotto il busto Mi sotto il busto Non è suonare No, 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 no Mi sotto il busto Non è sponato, ovviamente Non è sponato Adesso, non è sponato Non è sponato Vieni, non è sponato Niente Non è sponato Non è sponato Seguo Bello Alto Cazzo di sfiga Te l'hai? No, c'è lui Vai, c'è Te l'ho Eh, c'è lui No, c'è l'auto anche il boost, torno in porta C'è l'auto? C'è l'auto, c'è l'auto, c'è l'auto No, mid Mi importa, guardate che se importa Si, non ne ho Però No Eh, sorry Ci vado? Si No Ma penso Parle Sì Fuori Fuori Mi ha poco, io ci vado Solo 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 Arima un'altra E' in porta Sì Mi cazzo Mi ha dato Si Mi ha dato E' no Sì Noooo Madana mi sono rotto il c***o Ce l'abbiamo fatto 16 di io 11 parate 11 c***o di parate Minchia che scandalo Minchia che scandalo 11 parate Non penso che l'abbiamo visto 11 parate Sto continuando a scendere Proprio non sono diventavolente No no veramente sono diventavolente Minchia ho 11 parate 11 parate Non c'è più la musica Ci vado sorry Fake E ancora Però Non di no Sì Bene Ho sbampinato un sacco Uno viene Vai io Sì ci vado Vai pure No Vai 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 Sanna troia Tu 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 non importa ce l'ho? ce l'ho tu, adesso tu giarti cambia tutto hai bene le mani però ok è solito dire che ne ho poco guarda io l'ho messa no eh non ne avevo che cazzo di controllato questo eh non ce l'ha ok gooo panichetta di disco non ne ho adesso ce l'ho eh io ti ho tirato il pattellone vai pure ti ho sperato tu dirti per la bomber sì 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 guarda vabbè lascia via io poco dai minchia no no non importa è alta via uno uomo uomo stile uomo eh una spawn vai pure in porta comodina cazzo non c'è neanche spawnato vai tu vai tu salva cercavo un gen salva di gente che ci pesce pesce hai ti ho ở ti ho eh jazer żeby te di ti ho mi nastana tu cazzo come scusa come scusa fai tu sono mid il mid il giro il giro il giro il giro il giro il giro questo è tu torno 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 ehi non ho giro ti giro ti giro e la bampare buono cazzo incrocio vale ma mi ci piace mi piace mi piace questo matchmaking fa schifo moda mi piace male agli occhi guardate a chiuderli provo ad aprirli ehi ehi sale ti svegli anche un gioco serio tipo dembo la orco zio ha fatto la partenza di me eh sono perdevo il cazzo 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 siamo contro un fan dei g2 bene chissà però eh buono buono sono castronatissimo non è in porta ma come cazzo l'ha messa sembrava un tot pilong ma non aveva l'angolo guarda guarda ma come cazzo ma dai c'è la la sfiorata e la la sparata la porta e va bene vado vado il cazzo vera passata e sfigati di merda vado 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 possesso palla non ce l'ho ahah beh beh ho fatto il solito fottuto salto quello qua che non salti ma che rimani già attaccato vado vado non ce l'ho non ce l'ho non ce l'ho non ce l'ho buono fuori ovviamente te l'ho se vuoi ah non ce l'ho fuori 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 bella fuori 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 Sì, c'è un gioco super per luce, no, però c'è un gioco bellissimo. C'era? Veloce? Quando lo stanno attaccando e qualcuno dei due non c'è di noi Io diciamo che va meglio Che va da? Rai lì Rai la casa Ok, voglio far spodere? O no? Vai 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 Eh, che bello Sai? Sì Io pensavo che mi facessi esplodere O cos'è me? Pensavo la mi sassi ora che ero già partito bene Cosa ne pensi alla gente che gioca con le macchinine? Vabbè, vai Penso che non superino gli ottoni di età Sono amica, io non posso guardare Oh boy E la... man Stai insultando le uova di Capra per caso? Non so Come ti permetti allora le uova di Capra Le uova di Capra esistono Vai a cercare su Google Usi Oh I capra Hauu Allora vai a cercare di estarlla Vai, vai Lollo insights Al ci opioids E che cosa ne so io? La ca, ca, beh la capra Beh, beh la capra Niente, un diamante a trecce distrutto, incredibile Zucchiamo col culo Ziochi col culo Ale Coglione Sa, Rainbow Fatale Coglione Ma come ti permetti di non rispondermi? Coglione Coglione Cosa stai facendo? Non partire così se non ti chiamo, ti seguo Ok Se ti chiamo e non risp... Ok Ok Spero che ti abbia preso il boost perchè... Mi sorrido Ok Ok Fai tu che vado io? Double touches? Nooo Nooo, ma che scandalo, ma che scandalo Ma veramente... Scandalo, scandalo Cioè... Guarda come cazzo la missata Ahahah Bellachio Io penso che era anche il cazzo, io penso la PMB Si sembra di moda Una dada che si chiude... ... ... ... ... ... Un po' di seduto ora Ehm ... ... ... ... Mi seguo Dario gioco anche con le pippe Oh boy Mi preferisco fall Mario tu ci stai masturbando Mi preferisco ancora di più falle agli altri Io sei più bravo Ah ma anche tu? FAKEY Dario se lo so Meno di nuovo bomber sei a mezzo Avete finito tutti il sì che ha detto Ale per lasciare tutti in tranquillità Si Si l'avevi già tirata Ale Sto risultando Tu mettila poi Cos'altro sarà il mio Fortuna che mi dici sempre il boost mid Quando lo lasci Si Lascia Bingo Vado io Ok Bella Saporita Saporita E' andato Si è girato a capo San Piero Si è un pavano Ciclino Tut o tut O tu Tut tut o tut Hai visto anche la foto di mano Considera l'assemblea di quest'oggi, considera irregolare, quindi la minoranza procederà per le strade di ordine Dio cane, Dio cane, Dio cane, Dio cane Mario! Te l'ho? Mangiato? Sì, sono Mamma mia Dio cane, Dio cane, Dio cane, Dio cane Quello soltanto mi ha detto che la madonna puttana mi sembra C'è un po' grosso Germano E puttana troia, che cazzo di me Mario Mario Main Main azul Main, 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 eh ok Main, Main Colpo che ho fatto Eh, vabbè, era quella cosa Buono Non ti insulto solo perchè hai segnato Da 2 a 0, da 2 a 0 Eh, vabbè, ero messo 10 volte la unità Eh, esatto, ma non mi avevo incollata Un po' dove pensavo fossero gli altri Non c'è bisogno di collarla, Mario Minchia, lei è così difficile parlare Non c'è bisogno di collarla Ho scelto solo la mia Mi guardo un x-nopoco Non c'è bisogno di collarla Come voglio non ti svegli no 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 niente sono, sono atterrato e sono esploso è un po' più asso no ma ci hanno fatto revedere tutto il rockland o sbaglio? Mi sembra, mi sembra, se vorrei sbagliare Ma ci sarà, vogliamo riuscire almeno a tutti i poteri Pure qua Non ha perdato Eh, sono andato a posto per bump altra, ma Chiado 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 Sono andato storto Però Dove hai tu L'ho stifo La passata, la passata Sperto Dio Madonna di Dio cane Miкраisse Mi prendevi tutto da capo Mirror on the world Questa oggi è considerata irregolare Quindi la minoranza procederà Per le strade di ordine Raffanculo Diocane, diocane, diocane Madonna puttana Ah, visto? Fortuna che le dici sempre come prende il boostmith Fake Va che tocca Niente, io ci vado addosso, le tocco ma niente Dai, per un peso Minchia, che fastidio Che fastidio Che costruita lunga Mi sarebbe entrata, no Porco due Tego, no, da sinistra Mi mettete le 11.40 circa No, è Dario, Dario no Sura, cazzo Non vince il Sura Ce l'ho? No, alle 23.45 No, cazzo di turbo Piano, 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 piano Controllo, va in porta No, è vabbè, almeno ho dovuto subito 23.45 circa Ah, Dario, tua, mia, sua Ok Ti ho messo dopo che mi ha C'è che creare Mi ha stato un po' citato Lui, se non toccarla Eh, eh, non toccarla Ti vado No, no, l'ha toccata Dario, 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 Dario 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 Guarda circa circa La Lazione intorno alle 23.40 circa Alle 23.40 circa circa Scusate Ci vado. Buon seguimento di serata. Ci vado. Manu, non farmi... Oh, ho laggato. Non farmi ridere Dario. Il prossimo... Come? Dario! Dario! Dario, calma. Ok. C'è uno in mezzo. Posso esplodere sto foglio? Merda, c'è uno in mezzo. Please! E' in mezzo. C'hai? No, c'è lui, c'è lui. Dario, adesso. Vale, è attaccata. C'hai? Ok, ok. Non farlo! Ehi, non ne ho bombe. Ehi, io non mi faccio. No. La scrivania non so se posso sopportare la trasportata. Che ti avviso. Avviso anche la squadra. Dario, non ce l'hai? Sì. E' lui, però. E' fuori, fuori. Devi andarci. Sì. 23,45. Dai! Ci vado. Dario è tua. Dario, puliscilo. Puniscilo o puliscilo? Non ho capito. Un po' sbagliato tutti i tocchi. Non lo so cos'è. Via, vado via perché non so cos'è. Oh, ciale. Bravo, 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 bravo. Vai, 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 vai. Cambiala, cambiala tutta. Guarda. Guadonna. È al flip, è al flip. Vai. Eh, mamma, mamma, è mia. Va in porta. Ha lasciato il gruppo, probabilmente sei emozionato l'arrivo. No. Spawno bene. Mi venisse una diarrolla. Quarenta circa circa! Via! Eh, ma c'è la runcia, la giocazione a fare. Ci vado? Ho sparato in un'altra dimensione. Vado, vado via. Vai, vado in porta. Zul mi ha proprio scassato la minchia. Mi ha proprio scassato la minchia, spazio. Pintelo! Pierre, Pierre. Pier, Dario buttala! E' una bampatissima Eh, per qualcosa, per qualsiasi cosa è tua E' mia E' mia Ma sto... Si, ma ma Pier, un secondo, tutti i due Sono concentrato, arrivo a mangiare Cambierò Tiro Dario, Dario è tua! Dario è tua! No, ma Zule non ha fatto un cazzo Sto torzola di merda, sto ciccione è pelato bastardo Guarda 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 cosa fa Guarda problema Gli pevipra le percotti Dario, è paura E andati bomber Representative padini Pro현ター di marzo qui Do di né Dario devi andare Dario, Dario Probando tutto수 spesso DARGIO! Sei su, sei su! Il zoom continua a fare il cappellato e lo seguo. Ma vanno che patimento. È mio! Che tiro di merda, che tiro di merda! Ma che cazzo fai l'alf? Vai! Mi sembra una buona dotazione. Senza booster! Guarda! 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 Non ne ho! Non ne ho! Ho sbagliato, ho sbagliato, ho sbagliato! Che no? Guarda che no! Ah! Eh, non ne ho! Guarda, zule dove cazzo! Zule! Zule! Dai! Ma che figa! Dario! Abbiamo 12 tiri, tu! Dario! Dino esploso! C'è sta, c'è sta! Vado io, vado io, vado io! Dario ce l'hai? No, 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 no! Tutto, tutto! Però? Non ne ho! Fai qualcosa di magico! Di magico Dario! Dario! Dario deve andare! Dario deve andare! Ce l'ho! Vai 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 che se non importa! No, eh, non importa ma non ne ho! Ora recupero l'intiscio! Ah! Dario! no